Sì. Cosa è stato il mio primo amore di carne? Non ricordo quella passata. Non ricordo. No, non il carne, non la passata. Ho la termencinta, eh? Sì. Sempre come quello di Luisa. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, Claudia. Ma il primo? No, no, nel terzo è già due. E tu non c'erano alle dieci e mezzo? No, alle dieci. Ah. Ma questo ha fatto cinquanta fa. Non è cambiato questo. Non so se tutto questo. Te lo ricordi, eh? Proprio un altro mondo. Che conduttore. Sì. Sì, sì, sì. Guarda là. Ah, non l'ho visto, non è incazzatissima. Ma è convinto che fosse... Sì. Un mondo eserati. Sì, se ne abbiamo dimenticato, ci ecco bene. Sono bavosi i cuori Un borsa non è bavosa Io ho già Ella che è bavosa, quando mangiamo fa la giusta Vengono dei lacchi Quando beve, è chiaro Vabbè, con quel lavoro non esce Ma quando mangio sono puliti Ma quando beve Maella Poi bagno da fare C'è il mio bambino Invece c'è il pizzetto Cosa? Il pizzetto Invece qui Poi nei pantomoni si piace Ci piace anche Dopo mangiare Dopo mangiare Mi piace strisciare Si strisciando con le gambe con i gatti Dove ho mangiato Invece qui Dove ho mangiato Sempre dopo mangiato Non so perché Nadia? Si la vede Non hai mai fatto trombare Ah si E' sempre più E' già Rende di più Cambio colore di capelli Non c'è La mano Anche E' un po' più E' un po' più è un po' più E' un po' più Abbiamo visto Ma io ho chiesto Namastro E' un po' più Vi dico Che Mi so Un po' più Un po' più La città è la città, la città è la città. Sì, sì. Non so se giro sarà già bella calcrona. Ah, ma gli ha dato questo? Sì. Non lascia sentire. Non sarebbe giocicato, non lo sentire. Eh. Perché non andrà da giù. Ah, guarda, non ti senti. Magari non mi ha dato un po' per il tuo nome. Questo è il mio. Questo è il mio. Questo è il mio. Quasi dicevo prima che non è cambiato niente l'ultimo che ho visto. Stai a casa. Infatti non era andato a canzionare il tuo po' insomma. Ah fai giù mano. Vivere giù una bella. Non so che ne pure l'ultimo. Così, vuoi lo segable? Due per cambiarlo. forse da fuori andando a casa, Forse da Jetù di autorexx, Toy ciò è vera che chiusa la non milliard sustained. Uno dei cittadini. Da via un u sensory. Sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.